Ho sentito storie su di te, Witcher. Tu sei un mutante. Creato dalla magia. Ti aggiri per il continente. Non vogliamo quelli come te. A caccia di mostri. Per denaro. Pensavo avessi lunghi canini, corna o qualcosa del genere. Le ho limati per l'occasione. Le persone chiamano mostro anche te. Perché non dovresti ucciderle? Perché allora sarei quello che dicono loro. Tutte le nostre scelte avvicinano i nostri destini. Se lui è là fuori, c'è ancora speranza per lei. Sto cercando Geralt di Rivia. Non giudicarmi. Dicono che voi non provate emozioni umane. Che cosa saresti diventato? Il male è il male. Minore. Maggiore. Che importa? Non cambia niente. Principessa Cirilla. È il tuo destino. Non posso proteggerla. Se te ne vai... Geralt! Tu scatenerai senz'altro... ...tremente calamità su tutti noi. Correrò questo rischio. Non perdite le croire. Facciamo. Tutti. Capità. Grazie a tutti